Respinge fermamente le notizie apparse su alcuni siti online e su di un giornale nazionale che affermava che ad Agrigento vi sono 20 casi di infezione tubercolare all'interno della struttura carceraria. Il direttore del Petrusa, Valerio Pappalardo, ieri in una conferenza stampa convocata d'urgenza, presente anche il medico referente dell'ASP, il dottor Giuseppe Mancuso, il comandante dell'istituto Giuseppe Lo Faro, con la responsabile dell'area pedagogica, dottoressa Maria Faro. Lo ha escluso totalmente il direttore, affermando che gran parte del personale ha anche effettuato i controlli, che non risulta alcuna infezione in corso, e tranquillizzare la comunità agrigentina che non esiste alcun allarme, notizie palesemente false. Per il coronavirus anche l'istituto ha preso le sue precauzioni, come da disposizioni ministeriali, sospendendo le attività didattiche e limitati i colloqui e le visite con i familiari. La notizia è uscita perché un giornale del Nord ha pubblicato che ci sono 20 casi qui, quindi diciamo... Sì, è una notizia che insomma non risponde a verità, peraltro 20 casi positivi. Non riesco nemmeno a comprendere da quale fonte possano essere stati presi questi numeri così certi che in realtà non trovano riscontro in nessun elemento oggettivo, né sono stato in qualche modo interpellato in ordine alla verifica della fondatezza e alla realtà degli accadimenti o delle vicende di cui parliamo, nonostante l'estrema delicatezza. Gran parte del personale ha effettuato il test, chiaramente laddove vi siano elementi di positività che non si traducono ovviamente in una malattia reale, si procede ai necessari approfondimenti e si completeranno tutti con i vari step per tutto il personale interessato, sia del comparto sicurezza sia del comparto funzioni centrali, i dovuti accertamenti. Dichiaro ufficialmente che fino a questo momento, e direi fortunatamente, non abbiamo riscontrato casi di infezione tubercolare. Ritengo pertanto necessario riportare un po' di tranquillità, calmare un po' gli animi, soprattutto in un periodo così particolare, interessato anche da altre situazioni, direi delicate, vedi Covid-19, ecco, tranquillizzare la collettività agrigentina che questa situazione di gravissimo allarme ad oggi non sussiste. Coronavirus cosa fate? In tema di coronavirus stiamo già provvedendo a tutta una serie di adempimenti, sono già state emanate anche delle disposizioni di servizio interno come misure precauzionali da osservare, abbiamo anche avanzato all'amministrazione regionale su sua richiesta una serie di appunto domande di approvvigionamento e fornitura per quanto riguarda i dispositivi di protezione individuale, abbiamo anche avuto un incontro con il direttore generale dell'ASP per il necessario approvvigionamento dei tamponi ed anche attendiamo indicazioni superiori per quanto riguarda una tensostruttura dove poter effettuare le operazioni preliminari di accertamento su quei soggetti che presentano dei possibili segnali di allarme. Comandante, il giorno 9 c'è stata una forte protesta da parte dei sindacati, che risposte darete? Ma io ho sempre detto alle organizzazioni sindacali che sono sempre disponibili ad una discussione, ritengo che ci possano ancora essere dei margini per intavolare delle trattative locali e addivenire a delle possibili soluzioni che possano tranquillamente fare ripartire il dialogo, l'intesa, la concertazione, l'accordo con tutte le organizzazioni sindacali del comparto interessato. Il 13 marzo ho saputo, anche se ancora non ho visto la convocazione ufficiale, che siamo convocati insieme al dirigente aggiunto a mio fianco proprio alla presenza del dirigente generale per la trattazione di queste tematiche che riguardano il carcere di Agrigento e spero tanto di cuore che si possa veramente ripartire con un profilo dialogo nell'interesse di tutti i lavoratori della sede agrigentina. L'amministrazione
l'amministrazione centrale ovviamente insomma, non ha soltanto Agrigento, la situazione penitenziaria italiana è complessa poiché i dimezzamenti anche di personale e la difficoltà strutturale talvolta interessa sul territorio nazionale anche altre location penitenziarie e quindi insomma in qualche modo noi ci facciamo portatori, ma comprendo anche la posizione dell'amministrazione centrale che insomma con grande sforzo tenta anche di equilibrare fra diverse voci di aiuto che provengono dall'intero territorio nazionale. La Procura di Agrigento sta svolgendo un'indagine giudiziaria, ovviamente per quello che si può dire in questa sede, ed è giusto che si faccia chiarezza anche su alcuni episodi, auspicando che insomma, non ci siano situazioni di grande rilevanza e che in qualche modo questo accertamento, insomma, poi laddove qualcuno sia incorso, ahimè, in determinati abusi, come dire, la responsabilità penale è ovviamente personale, quindi insomma in qualche modo mi auguro che ciò non interessi la struttura agrigentina. Questo noi naturalmente siamo a completa disposizione della Procura per tutto ciò che è necessario e su cui si sta procedendo.